Poco più tardi dell'alba, ultima mattina, è partito il pesce più bello Poco più tardi Stiamo affrontando un posto nuovo, affascinante E' una buona giornata questa competizionaria messa No, questo è pesante Diciamo che questo di Osilia è un piccolo angolo di paradiso Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti